Inaugurato con una vittoria l'Arturo Sciavico in questa stagione, il Messina Rugby ha affrontato in casa alla seconda giornata il Colleferro. Prima vittoria in stagione grazie soprattutto al piede di Solano, decisivo nel finale e che era mancato settimana scorsa a Catania. Ancora in meta a completare il punteggio il capitano Rizzo, il pilone Durante e l'ala Irrera. Buon avvio dei padroni di casa che alla prima occasione buona scelgono di piazzare con Solano che centra i pali per il primo vantaggio locale. Gioco molto tattico in questa fase e la reazione del Colleferro arriverà con una serie di attacchi dall'angolo su cui Messina per un po' difende. Poi, su spinta in mischia, i laziali arrivano a spingere il pacchetto locale fin dentro la propria area, segnando la meta con Marocco. La trasformazione di Tosco porta il Colleferro avanti 7-3. Il Messina non resta a guardare e trova una meta sorprendente, sicuramente per il Colleferro. Furba in touche da centrocampo, con Tornesi che supera la linea ospite. A supporto arriva Rizzo che intelligentemente si porta avanti la palla col piede e dopo una lunga rincorsa schiaccia in meta. Trasformazione facile di Solano e Messina che torna avanti 10-7. Poco dopo, placcaggio duro di Neccia, l'arbitro fischia e Gabriele Spadaro reagisce per difendere il suo compagno che era finito a terra. Giallo per entrambi e calcio girato con il Colleferro che torna ad attaccare. Dopo diverse fasi trova il corridoio giusto la squadra ospite, con Tosco che schiaccia nell'angolo. Quest'ultimo trasformerà anche per il 10-14. Nel finale di primo tempo, ultima azione a favore del Messina che trova la seconda meta di giornata. Da touche in angolo parte la spinta decisiva degli avanti che vanno a segno con Durante. La trasformazione è complicata, ma Solano non sbaglia da posizione defilata e centra i pali per il 17-14. Si cambia campo a metà gara. Appena si riprende, va subito in meta il Messina Rugby. Palla mossa al largo con Irrera che arriva in velocità e batte la linea avversaria tuffandosi in meta. Trasforma ancora Solano con i rosanero per Loritani che toccano così il massimo vantaggio più 10 sul 24-14. Colleferro prova a ricucire le distanze e si affida al piede di Tosco, che va a segno e riporta i suoi sotto break. Ancora ospiti in meta pochi minuti dopo, bucata la linea di difesa di Messina, con Tosco che segue da vicino l'azione e offre supporto al compagno, che lo premia. Ancora meta per lui e trasformazione facile sotto i pali per il 24 pari. Messina torna avanti, sfruttando un piazzato da 40 metri di Solano, infallibile il mediano d'apertura in questa giornata. Sfiorata anche la quarta meta peloritana, che sarebbe valsa il punto di bonus offensivo, ma ottima in questo caso la difesa ospite che tiene palla alta e ottiene il turnover. Sul rilancio però non portano pressione i laziali e Solano può tentare un drop da posizione favorevole che c'entra i pali per il 30-24. Nel finale ancora Messina molle nei placcaggi, nuovamente linea bucata e gioco allargato dove sono anche lenti nel rientrare i locali. Colleferro va alla bandierina e cala la quarta meta della sua partita. 30-29, ma la trasformazione da posizione complicata che poteva valere il sorpasso non va. Nel finale ci prova ancora al piede su piazzato Colleferro, ma è corto e il punteggio non cambia. La partita terminerà con una buona prova in trincea degli uomini dei coach Ali Brandi e Miduri, che terranno a bada le sfuriate finali del Colleferro. Con un vantaggio minimo, il Messina Rugby aggiunge quindi 4 punti alla propria classifica e si piazza a metà nel girone 5. Settimana prossima turno di riposo con i rosanero che torneranno in campo a Salerno contro l'Arechi il 3 novembre nella quarta giornata.